Amici, buon sabato pomeriggio a tutti voi. Direttamente dal campeggio di Rio Argento vi sto facendo questo video messaggio a volo. Perché ho provato a farlo stamattina, ma comunque per montare il video l'applicazione che io uso non sta andando bene, quindi devo organizzare l'applicazione, quindi facciamo un video così oggi. Allora, mi trovo nel campeggio di Rio Argento, vicino Gallipoli, a 60 km da Lecce. È un campeggio di 4 stelle, è un campeggio molto conosciuto in tutta Italia e oltre. Ha vinto anche il primo posto un annetto fa o 2 anni fa, ha vinto il primo posto come miglior campeggio d'Europa. Qui io mi trovo sotto il gazebo del bar che abbiamo alle spalle, quindi questo campeggio c'è, ci sono vari servizi. Incominciamo all'entrata, troviamo la reception, quindi si entra e si passa da là. Poi dopodiché gli addetti all'accompagnamento alle varie postazioni, quindi qualcuno prenota o arriva con l'auto, ci sono gli addetti che ti accompagnano alle varie postazioni terziore. Dopodiché in questo campeggio ci sono varie persone per tende, varie persone per le ruote, ci sono i bungalow, le casette diciamo già composte per abitare. Poi abbiamo i vari servizi, i bagni sono pulitissimi, vari bagni e varie docce, poi c'è il reparto stoviglie per lavare le padelle, le varie stoviglie, piatti, bicchieri e posate. Poi c'è il reparto per la biancheria, cosiddetta la lavatrice per lavare con gettone che si compra in direzione, si compra un gettone che costa 2-3 euro e si può lavare fino a 5 kg di roba con un gettone. Poi sempre più avanti abbiamo i campi da tennis, i campi da tennis, i campi da calcetto, il campo da pallacanestro per fare gli sport dovuti. Poi c'è un grande supermercato dove si può comprare di tutto. Poi accanto al supermercato c'è anche un'edicola tabacchino con l'aggiunta di articoli che servono per il campeggio, quindi un mini negozietto che funge da tante cose. Dopo questo negozietto c'è un altro negozio molto bello, molto di cose artigianali, di una signora che viene da Rimini, una mia carissima amica, che viene a fare qui la stagione da fine maggio alla metà di ottobre e vende tutte cose artigianali create da lei, degli oggetti per mobili, anelli, bracciali, collane, orecchini, fa anche dei vestitini fatti da lei, fa anche delle borse, insomma è un negozietto molto bello con cose belle. Poi abbiamo un grande parco giochi dove i bambini possono giocare nelle loro ore
dovute, con le varie giostrine per bambini, scivoli e altro. Poi abbiamo c'è un ristorante, pizzeria, all'aperto, con tavoli fuori e tavoli dentro, che si può mangiare o cenare sia a mezzogiorno e sia la sera per cena. Poi dopodiché abbiamo una parafarmacia più avanti, dopo il ristorante. Alle spalle della parafarmacia c'è un centro estetico che si possono prenotare massaggi, unghie, trattamenti viso, tutti i trattamenti corpo. Quindi, poi è un campeggio molto steso nella natura, ci sono parecchi alberi, no? Praticamente una pineta, un campeggio con parecchi settori di postazione per varie soluzioni, come ho detto prima, la tenda, il camper, il settore delle casette, il settore dei bungalow, e via. Poi ogni settore, dipende da quale settore uno sceglie, ha 2 uscite per uscire sulla spiaggia, quindi dal campeggio vai subito in spiaggia, sono pochissimi metri, una spiaggia grandissima, larga, c'è la spiaggia del campeggio dove c'è ombrellone e lettini, ma dopodiché c'è una spiaggia lunghissima e molto larga, no? Che quindi è spiaggia libera, quindi uno si può posizionare come vuole e dove vuole. Quindi in poche parole mi dispiace per dire che non ho potuto riprendere tutti i passaggi come di solito si fa. Comunque, dato che ci tenevo a fare questo video per voi, l'ho fatto, infatti l'avevo anche accennato a Giuseppe Frago, il carissimo mio, che anche lui con Alessia è amante di questo campeggio. Infatti nel prossimo periodo, verso luglio, fine luglio, dovremmo vedere. Io ho già prenotato la mia vacanza da fine luglio a metà agosto. Vengo con la tenda, vengo tutto organizzato, grazie a Giuseppe che mi ha dato i consigli e mi ha insegnato come si campeggia. In questi giorni sono ospite in Lulotto, ospite del proprietario del campeggio, però la prossima volta verrò per conto mio con la mia tenda e con le mie cose che ho, con le mie con tutte le mie cose dovute che servono per campeggiare, quindi poi anno per anno si impara guardando gli altri e si compra le cose. Io vi ringrazio e vi auguro un buon fine settimana e spero che il mio video sia stato piacevole soprattutto a voi. Siete molto cari, vi seguo sempre tramite i vostri video e tramite la live di Giuseppe Frago Montefiore. Un saluto da Luca Mammo e campeggio di Riva Argento.